Jack Sparrow, vero? Capitano Jack Sparrow, se permettete. Non vedo la vostra nave, capitano. La sto comprando. Guarda un po'. Ha detto che è qui per requisirne una. Era la verità, hai visto? Senza dubbio siete il peggior pirata che si ricordi. Ma di me si ricordano almeno. Ho il cazzo duro. Ho il cazzo duro. Ho il cazzo.